Basta vinto, basta! Già, ci si siedono al foco! Si prepara il Dabbi 1 per i vizi, la mister Simone Marini. Mangiato! Già, ci si siedono al foco! Già, ci si siedono al foco! Già, ci si siedono al foco! Forza, bravo! Vince Castavino! Suttantani! Brava, Silvia! Grazie! Viene, vieni! Sinterina, vieni a Ciccone, vieni!